Supplica a mia madre di Pierpaolo Pasolini E' difficile dire con le parole di figlio ciò a cui nel cuore ben poco assomiglio. Tu sei la sola al mondo che sa del mio cuore. Ciò che è stato sempre, prima ad ogni altro amore. Per questo devo dirti ciò che è orrendo conoscere. E' dentro la tua grazia che nasce la mia angoscia. Sei insostituibile. Per questo è dannata alla solitudine la vita che mi hai data. E non voglio essere solo. Ho un'infinita fame d'amore. Dell'amore di corpi senza anima. Perché l'anima è in te. Sei tu. Ma tu sei mia madre. E il tuo amore è la mia schiavitù. Ho passato l'infanzia schiavo di questo senso. Irrimediabile. Di un impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita. L'unica tinta. L'unica forma. Ora è finita. Sopravviviamo. Ed è la confusione di una vita rinata fuori dalla ragione. Ti supplico. Ah, ti supplico. Non voler morire. Sono qui. Solo. Con te. In un futuro aprile. Supplica mia madre. Di Pierpaolo Pasolini. Di Pierpaolo Pasolini.